Buongiorno a tutti e benvenuti in questo mio nuovo video. Vi ricordo come sempre di iscrivervi al canale per rimanere sempre informati, attivare la campanellina per ricevere la notifica quando pubblico nuovi video e mettere un mi piace per aiutare questo canale a crescere. Da oggi ho deciso anche di associare la mia webcam frontale in modo tale che così potrete vedere finalmente un viso associato chiaramente a questa voce. Fino ad oggi ho sempre realizzato video utilizzando la mia voce, ma da oggi ho deciso di utilizzare anche il mio viso in modo tale che insomma posso rendermi visibile a tutti. Vi ricordo anche che in descrizione troverete anche il link referral per iscrivervi a questa piattaforma che sto per descrivere, ossia Binance, e dove parlerò proprio dell'iscrizione, quindi la creazione di un nuovo account, la verifica dei propri dati personali e poi i sistemi di sicurezza adottati da questa piattaforma e che consiglio comunque di attivare. Una volta che avete premuto sul link referral di Binance, questa sarà la schermata che si aprirà, dove come potete vedere sia nella parte centrale che in alto a destra avete fondamentalmente due pulsanti, fra cui accedi e registrati. E noi chiaramente, se non abbiamo già un account Binance, premeremo su registrati. E una volta premuto su registrati, chiaramente si aprirà una finestra dove noi andremo ad inserire i dati richiesti proprio per creare l'account. E i dati richiesti sono molto semplici in quanto chiede come informazioni fondamentalmente solo l'email e la password. E una volta inseriti questi due dati, in basso fleghiamo su ho letto e accetto, termini e condizioni, e poi crea conto. Andremo poi a risolvere questa verifica di sicurezza facendo scorrere praticamente quel simbolo, diciamo, cerchiato che da destra verso sinistra può scorrere, e andremo a completare quello che è il puzzle con l'ultimo pezzo richiesto. Una volta fatto può apparire questa piccola finestra dove ci chiede di salvare eventualmente la password. Questo poi saremo noi a deciderlo, ma quello che è importante è che verrà inviata comunque un'email all'indirizzo email che noi abbiamo messo per registrarci, e a quel punto giungerà praticamente un codice che noi poi andremo ad inserire dove richiesto come verifica dell'email. Una volta inserito chiaramente in modo corretto il codice che è arrivato via email, si aprirà questa ulteriore pagina dove ci danno praticamente il benvenuto. Qui, come possiamo vedere, ci dà una serie di informazioni che io consiglio comunque di leggere, e parliamo del deposita cripto per iniziare a fare trading, compra cripto con la tua carta di credito, compra cripto su Binance peer-to-peer. Vi consiglio comunque di leggerla, ma noi nel frattempo saltiamo, diciamo, questa parte e andiamo su continua sulla dashboard, lo vedete scritto in alto a destra. Ecco, una volta premuto ci appare questa piccola tendina dove praticamente Binance ci consiglia di fare queste verifiche di sicurezza, ci consiglia praticamente di attivarle, e parliamo dell'attivazione del Google Authenticator. Questo, per farlo chiaramente dovremo avere l'applicazione sul nostro cellulare, che sia iOS che sia Android non ha importanza. Se non ce l'avete già sul vostro cellulare lo potete scaricare sugli store, e una volta scaricati poi possiamo attivarlo. Un secondo metodo di verifica è sicuramente quella telefonica.
Questi sono aspetti che sconsiglio di trascurare, quindi anche se vedete scritto qui in basso ricordamelo più tardi, io consiglio comunque di farli subito. E quindi andiamo a vedere come si attivano. Una volta chiusa la tendina, andiamo subito a vedere questi due metodi di verifica. In alto possiamo vedere un piccolo simbolo sulla sinistra della campanellina. Andandoci sopra con il cursore, vedete, si apre una tendina. Scorriamo verso il basso e premiamo su Sicurezza. Una volta premuto sulla Sicurezza, si aprirà un'ulteriore pagina. Come vedete, Binance ci propone diversi sistemi di sicurezza. Noi ne andremo a vedere alcuni. Comunque, come potete vedere, potete attivarli da soli, insomma, è molto semplice, scegliete voi quali attivare in base anche a quelle che sono le vostre esigenze. Il primo che andiamo a vedere è il collegamento del numero di telefono, dove c'è scritto verifica del numero di telefono. Andiamo quindi sulla destra, premiamo su attiva, si apre praticamente questa tendina dove c'è la procedura che noi dobbiamo fare per inserire il numero telefonico con i vari codici di verifica che bisogna inserire. Allora, come vedete, la procedura è molto semplice. Noi inseriamo praticamente il nostro numero telefonico, poi facciamo o premiamo su invia codice, il codice verrà inviato e lo riceveremo attraverso un SMS, inseriremo quel codice praticamente nella parte prevista, quindi nella casella prevista, dopodiché invieremo anche la parte dell'email, quindi la parte sottostante, la verifica della sicurezza. Anche in questo caso dobbiamo premere su invia codice, riceveremo un'email con il codice che poi inseriremo nella casella sottostante, chiaramente nella casella interessata. E chiaramente, una volta fatto tutto in modo corretto, possiamo premere in basso su invia. In alto, quando inseriamo il nostro numero telefonico, chiaramente ricordiamoci di mettere il nostro paese, che ricordo essere, per quanto riguarda l'Italia, più 39 come codice. Comunque possiamo inserirlo con il paese corrispondente e poi chiaramente inserire il nostro numero telefonico. Ora andiamo a vedere invece come si attiva il Google Authenticator. Chiaramente per chi lo conosce non sarà un problema. Invece per chi ancora non l'ha mai utilizzato, come dicevo in precedenza, basta scaricarlo dallo store e poi, una volta arrivata questa schermata, andiamo sempre praticamente, scorriamo sulla destra, dove c'è scritto attiva e premiamo su attiva. Chiaramente si aprirà una pagina dove ci saranno tutti gli step da seguire per attivare anche questo sistema di sicurezza. Andiamo a vedere, eccolo qua. Un consiglio che io voglio dare assolutamente è quello di praticamente salvare il QR code che noi ci appare come chiave di backup perché potrebbe in futuro essere utile, potrebbe servirci. Perché il più delle volte le piattaforme fanno apparire questo QR code con i dati specifici solamente una volta. Quindi il consiglio è quello di o salvarlo per esempio su una chiavetta, cosa che faccio di solito anch'io, oppure fare, se avete la stampante, fare una copia di questa pagina in modo tale che la conservate anche al di fuori delle parti informatiche, quindi con un foglio scritto. Se in futuro avete dei problemi con Google Authenticator, ci sono magari dei bug o non si riesce più a collegare, non riesce più a darvi il codice, insomma una serie di problematiche, potete con il QR code che avete salvato reimpostarlo. Questa non è una cosa che capita proprio di rado, può accadere, a me è accaduta per esempio un paio di volte, non con Binance, ma comunque mi è accaduta e grazie al fatto che avevo salvato comunque i dati e il QR code l'ho ripristinato senza alcuna difficoltà.
Chiaramente per chi non ha mai utilizzato Google Authenticator, quello che dovete fare è aprire l'applicazione sul vostro cellulare e andare a scansionare praticamente il QR code e in automatico vi apparirà praticamente nel vostro Google Authenticator dell'applicazione del cellulare la dicitura Binance con i codici che praticamente cambiano ogni tot di secondi. Okay? Quello è il codice che quando Binance poi ve lo richiederà per fare alcune operazioni dovrete inserire nelle caselle apposite. Un altro sistema di sicurezza che mi sento di consigliarvi è quello dell'anti-phishing. Lo vediamo in basso, il codice anti-phishing. Perché? Perché comunque capita spesso di ricevere delle email non provenienti dalla piattaforma originale, diciamo dalla piattaforma qualificata, e che potrebbero richiederci magari qualche informazione, qualche codice e se inavvertitamente noi facciamo una cosa del genere rischiamo di dare queste informazioni alle persone sbagliate, le quali poi potrebbero entrare nel nostro account e intervenire sui nostri conti, sui nostri dati, insomma crearci non pochi problemi. Anti-phishing invece permette praticamente di verificare le email, quindi la provenienza attraverso un codice. In questo modo noi siamo sicuri che una tot email che noi riceviamo automaticamente è un'email originale. Per attivare anche questo sistema di verifica è molto semplice, basta andare sulla destra, premere su attiva. E come funziona questo sistema? È in modo molto semplice. Noi praticamente, come vedete, ci appare questa piccola schermata dove in basso troviamo crea un codice anti-phishing. Noi creiamo questo codice anti-phishing, magari un codice che ci ricordiamo facilmente a memoria, e ogni volta che noi poi riceveremo un'email sarà presente anche questo codice e questo codice sarà praticamente la conferma che l'email è stata inviata proprio dalla piattaforma. È un sistema molto utile soprattutto al giorno d'oggi perché il fenomeno del phishing è un fenomeno molto diffuso. Come vedete lo troviamo scritto anche in alto. Dopo che avrai impostato un codice anti-phishing unico, lo riceverai in tutte le email di Binance originali. Un altro aspetto importante che adesso andiamo a vedere è proprio quello dell'identificazione. Andiamo a premere sempre in alto in quel simbolino che si trova alla sinistra della campanellina e come vedete in basso troviamo la dicitura identificazione. Premiamo su identificazione e si aprirà chiaramente una schermata. Come vedete ci appaiono praticamente 3 step identificativi. Noi chiaramente possiamo scegliere quello più opportuno in base alle nostre esigenze. C'è la parte della base, intermedia e anche l'avanzata. Chiaramente lo step corrisponderà ad alcune caratteristiche, ad alcune funzioni praticamente messe a disposizione dalla stessa piattaforma. Possiamo chiaramente iniziare con la verifica base. Come vedete sulla sinistra trovate verifica ora, basta premere praticamente su verifica ora. Una volta premuto su verifica ora si aprirà una tendina che adesso andiamo a vedere. Eccola qua, verifica di base. Come vedete le informazioni sono proprio informazioni molto semplici, chiedono praticamente la nazionalità, il nome, il cognome e la data di nascita. Una volta inseriti i dati e dato invio, chiaramente ci riporta poi sulla pagina principale e come vedete scritto sotto praticamente informazioni generali dell'identificazione base, impiegheranno circa 24 ore per la verifica da parte della piattaforma. Le verifiche chiaramente sono propedeutiche, quindi non si può fare l'intermedia se non hai fatto ancora la base e non è stata approvata, di conseguenza l'avanzata nei confronti dell'intermedia. Allora, con la base si riesce comunque ad utilizzare la piattaforma
e alcune funzioni base della piattaforma, però è pur vero che ci sono molte piattaforme a quale noi magari possiamo aderire che richiedono necessariamente, e sono quasi tutte, richiedono necessariamente però lo step intermedio. Quindi il mio consiglio è quello di attivare anche l'intermedio una volta che è stato approvato quello base. Come vedete nello step intermedio vengono chiesti altri dati, fra cui la carta d'identità o comunque un documento d'identità, ci sarà poi il riconoscimento facciale e una tempistica che è chiaramente diversa da quello dello step di base, è un pochino più lunga. Allora, per quanto riguarda il documento d'identità, quello che io consiglio di utilizzare quanto possibile è il passaporto, perché con il passaporto tutte le diciture, i numeri, tutti i dati sono scritti comunque più grandi ed è più semplice eh, diciamo fare una fotografia mh, chiara. Questo perché? Perché non potete fare uno screenshot o altri sistemi per inviare questa documentazione, ma necessariamente bisogna fare una fotografia. E spesso le fotografie, se non sono perfette, vengono abortite dalla piattaforma e quindi bisogna ripetere questa operazione più volte. A volte diventa anche un po' fastidioso. Quindi bisogna cercare di fare una foto perfetta, mettere il documento in piano, non ci devono essere riflessi di luce, quindi scegliete una posizione adeguata e fate la fotografia veramente nel modo migliore, perché altrimenti vi fanno ripetere questa operazione veramente tante volte. Deve essere tutto leggibile, tutto inquadrato, l'intero documento deve essere inquadrato, è preferibile uscire dai bordi piuttosto che stare dentro i bordi. E se non avete invece la carta, non avete il passaporto, potete usare la carta d'identità o la patente, chiaramente in corso di validità. Anche in questo caso bisogna fare delle foto molto chiare, sarà un pochino più difficile perché le scritte sono più piccole. Ricordatevi di fare anche il fronte e retro, sia della carta d'identità che della patente. Chiaramente nel caso del passaporto è sufficiente fare la foto della parte dove ci sono i nostri dati. In alcuni casi, non sempre, ma in alcuni casi è capitato anche che chiedevano anche il retro del passaporto. Quando voi fate comunque la procedura, controllate bene, se viene richiesto, chiaramente fate anche una foto del retro del passaporto. Queste accortezze per quanto riguarda la parte fotografica dovrete tenerne conto anche quando farete il riconoscimento facciale. Anche in questo caso devono essere fotografie fatte molto bene, inquadrature perfette, non entrate mai con l'inquadratura eh, diciamo all'interno del viso, tenete conto sempre della luce perché a volte vengono un pochino sfocate o comunque non chiare e spesso e volentieri chiedono anche sia una fotografia frontale che anche i due profili. Quindi mi raccomando, anche in questo caso fate le cose tenendo conto della qualità della fotografia che avete fatto. Una volta completati questi due step, cioè il documento e il riconoscimento facciale, il consiglio è quello di scaricare poi l'applicazione di Binance, che troverete sempre nello store, e una volta scaricata usate come dati di accesso chiaramente email e password. E una volta entrati dentro potrebbe chiedervi di completare questi step di verifica personale anche chiedendovi delle cose direttamente dall'app. Quindi una volta che siete entrati diciamo, all'interno dell'applicazione con i vostri dati, fate attenzione se eventualmente dovesse apparire un avviso che vi dice praticamente di completare la procedura per renderla valida. Chiaramente l'esito della verifica effettuata dalla piattaforma vi verrà comunicata tramite email,
quindi eventualmente va tutto a buon fine, vi arriverà un'email che vi conferma che la cosa è andata a buon fine. Se invece ci saranno dei vizi, arriverà un'email che vi dirà magari il documento non è chiaro oppure la fotografia non è venuta in modo chiaro e quindi dovrete rieseguire quello step. Il tutto avverrà, il tempo di revisione, come vedete c'è anche scritto, nell'arco di circa 10 giorni. E poi abbiamo l'ultimo step, quello avanzato, ma questo soltanto se avete esigenze particolari, lo vedete già in basso, ci sono le caratteristiche che si differenziano fra loro chiaramente. Adesso ne vedo una proprio perché in neretto, se avete l'esigenza di movimentare 100 bitcoin al giorno, allora magari l'avanzata può esservi utile. Io ve lo auguro, ma insomma è abbastanza alta come cosa, quindi anche l'intermedia penso che sia più che sufficiente per le esigenze della maggior parte di noi. Comunque se decidete anche di attivare l'avanzata, tanto non comporta nessuna spesa particolare, è soltanto una questione di documentazione, come vedete quello che vi chiedono è la prova dell'indirizzo. Di solito si utilizza per questo una bolletta, che può essere una bolletta della luce, del gas, una bolletta telefonica, comunque una di queste documentazioni dove viene verificato praticamente il nostro indirizzo, la residenza chiaramente. Perfetto, per questo video è tutto e spero sia stato utile e ci vediamo al prossimo video. Grazie.